Spesso sentiamo dire che l'Italia per crescere ha bisogno di innovazione. Cerchiamo allora di capire in pochi minuti cosa vuol dire innovare e quali sono i componenti necessari affinché ciò avvenga. Prima di tutto bisogna chiarire il concetto di innovazione. Spesso si confonde invenzione con innovazione, ma sono due concetti correlati ma non proprio uguali. Per innovare non è sempre necessario inventare qualcosa di nuovo, come ad esempio le grandi invenzioni che ci sono state, possiamo pensare a Edison per la lampadina o Marconi per la radio, ma inventare vuole anche dire reinventare qualcosa di esistente. Se pensiamo ad esempio a Starbucks ha preso un prodotto esistente, largamente utilizzato, il caffè, e ha reinventato tutto quello che c'era intorno a questo prodotto e di fatto ne ha creato uno nuovo. Quindi altre innovazioni che ci sono state in Italia nel campo soprattutto informatica, possiamo vedere questi due esempi che sono Yux e Vucast. Sono dei siti che hanno provato a prendere dei prodotti esistenti e a reinventarli attraverso internet. Il primo ha cercato di portare la user experience dello shopping, dell'acquisto di abiti online, e il secondo ha provato a virtualizzare il videoregistratore, quindi a rendere questo dispositivo disponibile con una semplice interfaccia web. Un altro esempio di innovazione posso portare il mio piccolo caso, che è appunto Scabby, che io di fatto non ho inventato niente, ma ho fatto una piccola innovazione perché ho preso gli SMS, un prodotto esistente, ho realizzato un'applicazione per cellulari e ho permesso di inviare SMS dal cellulare attraverso la rete internet invece che la rete normale degli operatori. Quindi anche questo è un esempio di innovazione. Allora, l'innovazione però non è sufficiente, l'idea è solo una parte dell'innovazione. L'idea bisogna anche realizzarla, bisogna portarla sul mercato e bisogna dimostrare che effettivamente funzioni. Per fare tutto questo sono necessari una serie di componenti che vediamo qui brevemente. Prima di tutto ci sono le scuole, la scuola università deve formare i ragazzi e far capire che se uno ha un'idea effettivamente può essere un imprenditore, può prendere la sua idea e realizzare un progetto, un'azienda, e se è abbastanza coraggioso può anche portarla a livello internazionale. Dopodiché ci sono i finanziatori, ovviamente sono molto importanti per l'innovazione, perché ovviamente i primi anni un'azienda tipicamente perde soldi, sono necessari dei fondi per finanziare, per realizzare, per provare prototipi, per provare nuovi modelli di business. Dopodiché abbiamo i media tipicamente hanno un potere enorme e ahimè in Italia dovrebbero magari cercare di portare all'attenzione dei modelli magari per i giovani, non solo tipo stile Grande Fratello, magari raccontare qualche storia di successo di imprenditori innovativi che hanno fatto qualcosa di interessante. Dopodiché abbiamo gli investitori istituzionali che servono per, diciamo, durante questo processo di innovazione. E infine abbiamo il governo che dovrebbe supportare l'innovazione, dovrebbe fare delle leggi che aiutino i giovani a intraprendere questa strada e non limitarle. Ad esempio noi abbiamo in Italia delle leggi sulla privacy estremamente complesse, estremamente corpose, magari quelle più complesse d'Europa, forse del mondo, ma queste leggi bloccano. Se pensiamo a Facebook o Twitter, questi due servizi non potevano nascere effettivamente in Italia. Allora, tutti questi componenti sono in vari paesi del mondo sviluppati più o meno. Per quanto riguarda l'informatica, il posto dove questo ecosistema è più sviluppato è sicuramente la Silicon Valley. In Italia, ahimè, non siamo sicuramente alla loro altezza, ma qualcosa c'è. Io posso raccontare la mia esperienza, ero all'università, durante l'università, un corso universitario, ho avuto questa idea di creare questa applicazione. Successivamente il mio corso prevedeva di realizzare un business plan, quindi ho avuto l'opportunità di scrivere questo piano, e successivamente ho realizzato il mio prototipo, ho portato l'idea in un prototipo e i media mi hanno diciamo, scovato per fortuna e mi hanno dato una forte copertura mediatica a livello nazionale. Questo mi ha permesso di emergere diciamo, dall'anonimato e ho attirato l'attenzione di alcuni investitori e sono riuscito a coinvolgere 2 business angels nel mio progetto. E stiamo portando avanti con loro questo progetto, siamo riusciti anche a ottenere dei bandi pubblici per continuare a svilupparlo. Tutto questo quindi ha portato a questi risultati. In 4 anni siamo riusciti ad avere oltre 1 milione di utenti, di cui il 30% all'estero, oltre 4.500 aziende e, da non dimenticare, diamo lavoro a 10 persone. Quindi in Italia è possibile innovare, sì, sicuramente è più difficile rispetto ad altri paesi, ma è importante far capire che si può fare anche qui. Grazie.